E ciao a tutti ragazzi e bentornati in questo prossimo video Oggi vi canterò la canzone di Francesco Gabbani La mia versione dei ricordi È la mia preferita Quasi No, non quasi, è la mia preferita Aspettate Questo Un attimino io devo Non devo sistemare Perché questo è una musica che è un risardato La mia versione di ricordi Ardo Ecco qua Ci siamo Quanto devo andare a tolto le parole E alla tua bellezza più di una ragione Poche scuse buone da buttare via E ho racconto tutto quello che eravamo Nascondendolo in un posto più lontano Buono come mare è una fotografia Lo sentito la sua colpa Ogni colpa sul perché Se penso si perdona da sé E se un giorno è successo Per la sua dignità Non riempirsi nuda all'altra metà Lo dico ad ogni caso Ogni vetrina acceso Al cane che mi annusa La nuova è la sua rosa Lo dico ai manifesti Al mondo che ci ha visti Per convincermi che è vera a tutti i costi La mia versione dei ricordi Perché si è vera a tutti i costi La mia versione dei ricordi La mia versione dei ricordi Questo è il loro portogliato dei tuoi giorni Capirai che è la versione dei ricordi Su un corpo e il suo cuore Da bucchia a te E se un giorno è la sua coscienza Non riempirsi nuda all'altra metà Lo dico ad ogni caso Ogni vetrina acceso Il cane che mi annusa Nuova è la sua rosa Lo dico ai manifesti Al mondo che ci ha visti Per convincermi che è vera a tutti i costi La mia versione dei ricordi Perché si è vera a tutti i costi La mia versione dei ricordi La mia versione dei ricordi Lo dico ad ogni caso Ogni vetrina acceso Il cane che mi annusa L'uomo è la sua rosa Lo dico ai manifesti Al mondo che ci ha visti Per convincermi che è vera a tutti i costi La mia versione dei ricordi Perché si è vera a tutti i costi La mia versione dei ricordi La mia versione dei ricordi Quindi questo video termina qua Se vi è piaciuto lasciatemi un commento Like E noi ci vediamo in un prossimo video E qui vi sono studio e Sì sto risalgando Vi sono studio Assumiamo più Ma Scattaform Pau Registrati quattro minuti E qui ci vediamo in un prossimo video E qui ci vediamo in un prossimo video